C'è una rosa volta diminita. Bella ha questi ragionamenti... Gennaro Poulena, Gennaro Rucco Apparale... Histore è che va a piegheria. Non so di un altro russo, da Muriano Icelli, Federica Busco, San Paolo Cibrello e questi nostri amici, Giovanni, sempre a Collimbo. La Musa, Donietta, Lupa Lungbo, bella, Londa, questa cura Molo e questo Barico Nazionale, gli affezionati, a Pazzolea, Giulio e io, la scuola, siamo lì anno freddo, è maglia.